all'alba dei carabinieri della Ross, 20 perquisizioni e 7 arresti con il clan calabrese dei multari di Crotone, in manette anche un imprenditore proprietario di un cantiere navale a Quarto d'Altino. Ma non ci sono solo complici del clan trapiantato in Veneto, 2 imprenditori padovani ridotti sul lastrico dopo essere finiti nel sistema dei multari. Speranze pressoché nulle per il 44enne sub di origini veneziane svanito nel nulla dopo un'immersione con un amico a Santo Domingo. Banca Intesa ha iniziato ad accorpare alcune filiali delle ex popolari venete, interrogazione del deputato di Forza Italia Baratto, così intere zone restano senza servizi, dice. L'università italiana è paralizzata dalla burocrazia e sottofinanziata rispetto al resto d'Europa, la denuncia del rettore di Ca' Foscari alla cerimonia di inaugurazione dell'anno accademico. I lavori sul ponte di Bassano sono entrati nella fase più critica con l'inizio del sollevamento. I risultati della prima giornata sono molto positivi. Si chiama Uki Dog, un'app ideata da una padovana per mappare il miglior percorso da fare con il proprio cane ed evitare incontri spiacevoli con altri amici a quattro zampe. I titoli dell'edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Dunque in primo piano la cronaca a partire dall'operazione contro l''ndrangheta in Veneto. All'alba è scattato il blitz dei carabinieri condotto dalla Procura di Venezia, 20 le perquisizioni, 7 gli arresti. Con il clan della famiglia calabrese dei multari di Crotone, in manette anche un imprenditore veneziano proprietario di un cantiere navale a Quarto d'Altino. La luce blu delle sirene si stagliava tra le strade del Veneto scandendo l'alba di oggi. Ecco le immagini del blitz dei carabinieri contro l''ndrangheta nella nostra regione. 20 le perquisizioni effettuate in tutta Italia, con in particolare Venezia, Treviso, Vicenza e Verona osservate speciali. 7 gli arrestati, con il clan della famiglia dei calabresi multari di Crotone, da 30 anni trasferitesi nel capoluogo scaligero e legata alla cosca di Nicolino Grande Aracri, da anni responsabili di gravi condotte illecite commesse con l'aggravante del metodo mafioso. A tutti, infatti, tra i vari e pesanti reati è stato contestato l'articolo 416 bis del Codice Penale, quello per intenderci legato all'associazione a delinquere di stampo mafioso, appunto. Si presentano come imprenditori e quindi trattano a pari con altri imprenditori locali. Una volta entrati nel sistema del soggetto con cui sono venuti a contatto, lentamente da amici e da imprenditori che hanno investito diventano estorsori. Le indagini avviate nel 2017 hanno permesso di ricostruire per la prima volta l'operatività della famiglia criminale calabrese dei multari in raccordo con imprenditori locali di Lonigo nel Vicentino, 2 nel Padovano e pure 1 nel Veneziano. È il caso del 7° arrestato, l'industriale con cantiere nautico a Quarto d'Altino Francesco Crosera, 53 anni, di Meulo, che per evitare un arbitrato aveva preferito far dare alle fiamme il suo yacht ormeggiato nelle acque di Alghero. Era quello che aveva chiesto l'intervento per risolvere il problema, che non voleva risolvere per le vie legali. Questo è, come sottolineavo prima, un elemento di particolare pericolosità, perché non avevamo finora degli elementi che ci consentissero di dire che nel Veneto vi era un riconoscimento di questa capacità di intervento della criminalità organizzata. Detto questo, però, è anche vero che una volta chiamati gli imprenditori, come dire, oggetto dell'estorsione, hanno parlato, e quindi questo anche significa che l'imprenditoria e l'ambiente è comunque sano. Deve solamente essere fermata questa penetrazione, che è innanzitutto una penetrazione economica per poi diventare criminale da parte della criminalità organizzata. Adesso invece la storia di 2 imprenditori veneti caduti nelle maglie dei multari e finiti sul lastrico. Possedevano aziende floride e in salute economica rispettivamente nel settore edile l'uno e del legno specializzato in serramenti l'altro, ma poi, dopo aver dato fiducia e aver fatto entrare nelle proprie aziende il clan dei multari, con il trascorrere degli anni, ben 15, si sono ritrovati completamente sul lastrico e a vivere il primo in una roulotte, con l'altro diventato un senza fissa dimora che sopravvive grazie agli aiuti della Caritas. Entrambi sono del Padovano.
Hanno avuto tutta una lunga vicenda, diciamo, di progressivo, diciamo, deterioramento della loro posizione economica e quindi anche familiare, diciamo, e psichica, proprio perché è stato un rapporto che nell'arco di diversi anni si è andato deteriorando sempre più e ha visti diciamo, esporsi sempre più sia nel rapporto, diciamo, dell'accesso al credito, quindi con le banche, sia nella propria attività di impresa quotidiana. Di seguito alle condizioni in cui li hanno trovati gli investigatori con il progredire delle indagini. Hanno permesso di sostanzialmente risollevare da un grave stato di prostrazione psichica ed economica 2 imprenditori che, avvicinati da noi sostanzialmente dall'arma territoriale, si sono visti, tra virgolette, diciamo, rassicurati e hanno avuto il coraggio, insomma, sostanzialmente di verbalizzare. E per quanto riguarda invece aspetti pratici, sostanzialmente riuscire a documentare in un lasso di tempo, diciamo, di circa 2 anni di indagine tutta una serie di reati che si erano sviluppati anche in epoca antecedente. Continuiamo con la cronaca, ma cambiamo argomento per parlare della tragedia sulla costa settentrionale di Santo Domingo, dove sono dispersi da sabato 2 sub italiani. Uno di questi è di Mestre, appunto scomparsi durante un'immersione. Si tratta di Carlo Basso, mestrino di 44 anni, originario della Cipressina e da alcuni anni residente in Liguria. E insieme all'amico ligure erano considerati sommozzatori esperti. La tragedia è stata resa nota nelle scorse ore dalla Dominican Republic Speleological Society. Ha annunciato appunto la loro scomparsa, spiegando che i 2 sono stati visti per l'ultima volta il 9 febbraio intorno a mezzogiorno. Le ricerche dei corpi sono rese difficoltose a causa della scarsa visibilità sott'acqua, con i 2 amici che sarebbero rimasti bloccati in un corridoio 700 metri di tunnel sommerse. Con il passare delle ore si affievoliscono sempre più le speranze di trovare i 2 sommozzatori ancora in vita. Torniamo a parlare dell'omicidio accaduto domenica nel quartiere Arcella di Padova, forse un movente economico dietro il delitto. Intanto nelle prossime ore si svolgerà l'autopsia sul corpo dell'indiano trucidato da un connazionale che lo ospitava. Si è accanito sul suo coinquilino con almeno 30 coltellate. Quando ha tentato di bruciarne il corpo, l'uomo era già senza vita. I carabinieri hanno ricomposto l'intricato puzzle dell'omicidio avvenuto domenica mattina all'alba nel quartiere Arcella di Padova. Quel che manca è il movente. Cosa ha spinto Sanjay Budvar ad ammazzare con così tanta violenza e poi cercare di uccidere anche il vicino di casa per farne ricadere su di lui la colpa? Un piano progettato da tempo oppure un'azione frutto di un raptus? Sono questi i tasselli mancanti della vicenda. La convivenza tra i 2 durava da una decina di giorni. Pare che Budvar avesse accettato di subaffittare una stanza al connazionale perché aveva bisogno di soldi. Da qualche tempo infatti sembra non pagasse il mutuo di quel mini appartamento ed era intenzionato a venderlo. Qualche condomino racconta di liti tra i 2, forse questo l'ha portato all'esasperazione. Intanto nelle prossime ore verrà effettuata l'autopsia sul corpo di Oshnar Singh. Il coltello da cucina sequestrato nell'appartamento di Budvar è già stato consegnato al RIS di Parma per l'esame delle tracce ematiche. Non vi è infatti la certezza che sia quella l'arma utilizzata dall'assassino. Intanto è tornato a casa il vicino pakistano ferito al collo dalla furia dell'omicida. Anche tra di loro pare che i rapporti fossero tesi. Sul profilo Facebook di Budvar le foto raccontano di una doppia vita. Nelle immagini è sempre sorridente e ostenta una posizione anche lavorativa, ma pare che da qualche tempo avesse perso il suo lavoro di metalmeccanico, da qui le sue difficoltà economiche. Forse questa è la scintilla che lo ha portato domenica mattina alla follia. Colpo alla tabaccheria al Duomo di Montebelluna, in provincia di Treviso, una banda esperta che è riuscita a manomettere l'antifurto in pochi secondi dopo aver abbattuto il muro del negozio accanto. Ai nostri microfoni il titolare dice: ora abbiamo paura. Sapevano cosa fare, dove andare, che cosa cercare. Un furto studiato nei minimi dettagli ed il bottino è ingente, si parla di circa 100.000 euro. I ladri sono entrati in azione in tarda serata, hanno letteralmente abbattuto un muro, poi sono riusciti a disattivare l'antifurto in pochissimi secondi, prima che potesse lanciare l'allarme ai carabinieri. Qui ci sono telecamere dappertutto, però in 2 minuti hanno distrutto completamente il sistema d'allarme. Telefono e luce non funzionava più. Sono scossi i titolari della tabaccheria al Duomo proprio nel cuore di Montebelluna. Adesso abbiamo veramente tanta paura, tanta paura.
Una volta dentro hanno messo a soqquadro tutto, hanno arraffato quello che potevano, poi si sono concentrati sulla cassaforte. La cassaforte è stata tagliata con flessibile, ci sono ancora pezzi di lame, hanno usato 3-4 lame, sventrata la cassaforte. Qui hanno preso tutto, dai grattavinci ai contanti. C'erano tutti i grattavinci e soldi, tutto l'incasso di sabato e dei giorni precedenti, perché comunque noi abbiamo il lotto, superenalotto, trasferimento di denaro, bollettine, quasi come un ufficio postale, ricariche Postepay, avevamo tanti soldi. Nella zona ci sono diverse telecamere di sorveglianza, i titolari sperano che in una delle immagini possano essere stati ripresi i ladri, le indagini dei carabinieri, rimane però l'amarezza. Delle volte dico, se c'è una persona sospetta, una macchina sospetta, bisognerebbe fare un po', mettersi una mano anche nella coscienza. Veramente abbiamo subito un grosso furto, questo lo devo dire, un grosso furto. Siamo adesso alla politica, iniziando dall'acceso scontro che c'è stato ieri sera nel corso della nostra trasmissione Ring a proposito dell'autonomia tra il segretario regionale del PD Bisato e l'esponente della Lega Forcolin. Vediamo se si fermerà qualcosa per l'autonomia del Veneto oppure no, che è la quinta volta che avviene il rinvio. Venerdì vediamo se va in Consiglio dei Ministri il provvedimento sull'autonomia del Veneto. Scommettiamo qualcosa? Va in Consiglio dei Ministri secondo lei? È già diventato primavera, europea. Ma voi siete qua per Aspetti Zaccariotta. Come andrà certo. Perché poi basta il rispetto di una data. Aspetti Zaccariotta. La domanda che sorge è quando governiamo è colpa nostra, quando governiamo ancora colpa nostra, ma per cortesia l'acido per tutti i governi che avete fatto senza avere la domanda che sorge spontanea al PD è: ma voi tifate per l'autonomia o portate sfiga? Noi tifiamo alla grande per l'autonomia, noi voteremo per l'autonomia, perché voi siete là per speculare che non si arrivi a un accordo. Questa è la verità. Speculare, un accordo per voi vuol dire un'altra sconfitta. Ma lei ha presente l'opposizione che faceva Salvini su qualsiasi provvedimento? Era legittimo? No, io ho vissuto la stagione. Secondo lo speech GL di Padova, i tagli ai comuni previsti dalla legge di bilancio potrebbero portare ad un aumento dei tributi locali. Secondo uno studio dello SPI CGIL di Padova, la legge di bilancio taglia circa 9 milioni di euro di fondi ai comuni della provincia, mancati trasferimenti che potrebbero spingere ad un aumento dei tributi locali 2 amministrazioni su 3. 72 comuni, ad esempio, possono ancora aumentare l'addizionale IRPEF, non avendo raggiunto il limite massimo consentito dalla legge. Ce n'è addirittura una mezza dozzina che finora è riuscita a non averla mai adottata. Tra questi 6 c'è Carmignano di Brenta, dove il sindaco Bolis smentisce qualsiasi aumento dei tributi locali. Noi non abbiamo mai applicato l'addizionale IRPEF comunale e ci teniamo a non applicarla, insomma. Abbiamo approvato il bilancio il 21 di dicembre con gli stessi servizi, non aumentando le tasse, addirittura avviando un processo di revisione della tassazione, quindi per portarla addirittura a zero per quanto riguarda gli esercizi di vicinato, il commercio cosiddetto locale. Nonostante questo non mancano neanche a Carmignano le preoccupazioni per quello che è l'andamento dell'economia nel nostro paese. Speriamo il governo riesca a scongiurare una manovra bis, questo sarebbe molto, molto pericoloso. Ecco, mi auguro che i fondi ai comuni, i fondi comunali di solidarietà e i fondi di trasferimento sull'IMU e sulla Tasi siano mantenuti. Questo ci consente, almeno per quanto riguarda Carmignano di Brenta, di non fare nessun tipo di aumento. Comunque la volontà specifica di questa amministrazione è chiaramente di non aumentare le tasse. Banca Intesa, come annunciato mesi fa, ha iniziato ad accorpare alcune filiali delle ex popolari venete, tra queste anche quella di Onigo di Pederobba in provincia di Treviso, con il sindaco che dice la frazione più grande del comune ora resta senza la banca. Intesa San Paolo mi comunicava con una lettera ricevuta che chiudere la filiale di Onigo, la filiale che si trova nella sede municipale, filiale di Intesa San Paolo, ex Veneto Banca. La comunicazione di Banca Intesa è stata una doccia fredda per il sindaco di Pederobba. Quindi l'unica banca a servizio della cittadinanza della frazione di Onigo
che ricordo essere la frazione più grande del comune, chiudendo quella filiale appunto rimaniamo senza banca. Stando a quanto riferito al sindaco, saranno altre le filiali ex Banca Popolare di Vicenza e Veneto Banca destinate alla chiusura in quell'area. Mi hanno detto che sostanzialmente tutte le filiali dove sono in affitto ex Veneto Banca e Banca Popolare di Vicenza verranno chiuse e altre 20 circa nel territorio della Pedemontana trevigiana. Appresa la notizia, il deputato trevigiano di Forza Italia Raffaele Barato ha deciso di chiedere chiarimenti. Abbiamo mandato una lettera ai vertici della banca che ci diano delle risposte serie e concrete. Credo che le stesse amministrazioni dove ci sono queste banche abbiano il diritto di sapere cosa sta succedendo. Farò anche un'interrogazione parlamentare per capire se è questa la linea che la banca vuole prendere. Mi auguro che non sia davvero questa. Interpellata, Banca Intesa spiega come al momento dell'operazione di acquisizione delle due ex popolari venete fosse stato annunciato l'accorpamento, non tanto la chiusura di 600 filiali ex BPV e Veneto Banca in Italia, circa 400 nel Triveneto. Nella scelta, spiega l'istituto di credito, si tiene conto dell'eventuale sovrapposizione di due filiali vicine e dell'occupazione di immobili in affitto in un'ottica di economicità. Tutto questo però, aggiunge subito dopo Banca Intesa, viene fatto con l'obiettivo di creare il minor danno possibile ai clienti e quindi tenendo conto che laddove venga chiusa una filiale ve ne sia un'altra a circa 1,5 chilometri di distanza o incrementando la presenza all'interno dei tabaccai dove è possibile svolgere alcune operazioni bancarie. È il momento di fermarci per pochissimi istanti di pubblicità. Restate con noi, a tra poco. Di nuovo in diretta con la denuncia fatta dal rettore di Ca' Foscari, Michele Bugliesi, alla cerimonia di inaugurazione dell'anno accademico. Il rettore ha detto: l'università italiana è paralizzata dalla burocrazia e sottofinanziata rispetto a quelle del resto d'Europa, ma anche dei paesi in via di sviluppo. L'Università Ca' Foscari inaugura l'anno accademico al Teatro Goldoni con la soddisfazione di iscrizioni in costante aumento, ma anche con una punta di preoccupazione per la mancanza di una riforma del sistema, mentre gli atenei del resto del mondo diventano ogni anno più competitivi. Indubbiamente il nostro sistema complessivamente soffre di un sottofinanziamento strutturale. Non è un'invenzione, qualunque raffronto con le politiche europee, con le risorse a disposizione in Europa, negli Stati Uniti, anche nelle economie emergenti ormai, ci vede nelle retrovie in modo importante. Tra gli aspetti positivi una collaborazione sempre più stretta con le istituzioni locali, a partire dal Comune di Venezia, con il quale nel 2018 sono stati sottoscritti accordi per favorire la residenza degli studenti in città e per la costituzione di un nuovo centro di ricerca sui restauri. Tra le criticità una burocrazia che pesa come un macigno sulla gestione dell'Ateneo. Quello universitario è un sistema in cui il tempo che intercorre tra una decisione e i suoi effetti esecutivi è eccessivamente lungo, è innecessariamente lungo. Per interventi sull'edilizia, faccio un esempio, tra la decisione di un investimento e l'inizio dei lavori passano anni spesi in autorizzazioni, in progetti, in appalti, gare, ricorsi e quant'altro. La cerimonia è poi proseguita con la consegna dei premi al merito ai migliori studenti e con la Lectio Magistralis del professor Jan Zielonka, dedicata al fallimento delle elite nella costruzione del progetto europeo. Dichiaro ufficialmente aperto l'anno accademico 2018-2019 dell'Università Ca' Foscari di Venezia, il 150° dalla fondazione. Ed ora i lavori sul ponte di Bassano, entrati questa mattina nella fase più critica. Il giorno del sollevamento del Ponte Vecchio è finalmente arrivato. Ci sono le due stilate che pesano 90.000 kg l'una, quindi in totale sono 180.000 kg che vengono letteralmente sollevati dai martinetti idraulici, lentamente ma non troppo. Alle 11 per esempio erano già stati sollevati di 50 mm, cioè di 5 cm. Questa è la velocità con cui si sta sollevando il ponte, che come vedete è visibilmente affossato e in questo momento tenuto in piedi solamente dal castello di acciaio. Quindi l'opera in corso è delicatissima e naturalmente andrà avanti per altri 3 giorni.
Il rumore dei compressori in azione dà l'idea dello sforzo, il progressivo lavorio dei cilindri idraulici che stanno sollevando millimetro dopo millimetro il ponte incurvato da decenni di lavoro tra una sponda e l'altra del Brenta. In cantiere si sta quindi dispiegando la forza dei macchinari per raddrizzare il grande malato, affossato nelle prime 2 stilate a tal livello da essere più che visibile ad occhio nudo, ingobbito come un mulo troppo carico in procinto di adagiarsi su un fianco. I controlli della strumentazione sullo schermo del computer sostituiscono quello che la retina umana non può percepire, ma dopo i 5 centimetri diventano 10, poi 15, dopo mezzogiorno diventano ancora 25 e sotto la spinta costante il monumento si raddrizza, come un anziano spinto dall'orgoglio, come un nonno a cui portano il nipotino in visita. Ogni tanto ci si ferma, gli operai sollevano il piano di calpestio in legno, gli strumenti di precisione misurano, scandagliano, saggiano, tutto bene e i compressori ripartono ancora. Alla fine della giornata di lavoro quel che dicono gli strumenti appare anche ai bassanesi e ai turisti. Il ponte sembra meno malato, resta il castello di acciaio a sostenerlo come un tutore dopo un intervento in ortopedia, ma nei prossimi giorni si continuerà per vedere quanto si può perfezionare il lavoro. Si è aspettato tanto che almeno ne valga la pena. Il grande rinoceronte d'acciaio dell'artista taiwanese guarda con attenzione il ponte. Possiamo dire che è anche una metafora di quello che ha fatto la giunta, è andata avanti come un rinoceronte a testa bassa caricando le 1000 difficoltà che si è trovata davanti, e quando ormai inizia la campagna elettorale il rinoceronte più o meno è arrivato ad incornare il suo obiettivo. E adesso parliamo di un'applicazione ideata da una padovana che tornerà molto utile ai proprietari dei cani. Sentiamo di che cosa si tratta. Hai un chihuahua maschio? Meglio passare per via Roma ed evitare Piazza delle Erbe. Sei proprietario di un Labrador femmina? Scegli l'area cani di Piazzale Ravenna, la Sacra Famiglia. Da giovedì a Padova i proprietari degli oltre 25.000 cani che popolano la città potranno avere indicazioni come queste sui percorsi migliori da fare durante le loro passeggiate. Basta inserire la razza del cane, le sue caratteristiche comportamentali e un'app ti aiuterà ad evitare incontri spiacevoli con altri amici a 4 zampe. L'app si chiama Uki Dog ed è stata ideata dalla padovana Sara Orlandi. La possibilità appunto di sfruttare il mio tempo in maniera ottimale, decidendo se raggiungere un'area o far dell'altro in base alla tipologia dei soggetti presenti in quel momento, era una risorsa importante e lo è per moltissimi proprietari di cani. Sara, da amante ed istruttrice di cani, ha pensato in primo luogo alla sicurezza, vivere in serenità il rapporto con il proprio amico fido, migliorando le interazioni con i propri simili, riducendo quei conflitti spesso spiacevoli e pericolosi in cui si vedono 2 cani fronteggiarsi e ringhiare. Questo dà al proprietario la possibilità di proteggere il proprio cane da eventi imprevisti o spiacevoli e allo stesso tempo scegliere con che soggetti far interagire il proprio cane e quelli da evitare. Attraverso la geolocalizzazione, inoltre, Ukidog consiglia le aree di sgambamento più vicine e la tipologia di soggetti che la frequenta. L'app ha 2 versioni, una free, gratuita, con informazioni limitate solo alla mappatura dei cani, e una pro più avanzata che sarà gratis solo per i residenti di Padova, che fornisce più informazioni e consente il dialogo tra i proprietari di cani. Per me è importante perché dà uno strumento di controllo da parte dei proprietari sulla comunità che c'è attorno, su come vivere e gestire il proprio cane nella nostra comunità, nelle aree cani. Sarà Matteo Zoppas, presidente di Confindustria Veneto, l'ospite di questa sera di 20 e 10. Si parlerà di grandi opere, soprattutto della discussione intorno alla TAV. È tutto, previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi, buona serata. Ben ritrovati al meteo. Bel tempo sulle nostre regioni grazie alla presenza dell'alta pressione. Nel dettaglio sul Veneto prosegue un tempo asciutto e stabile grazie alla presenza dell'anticiclone. Il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso su tutti i settori. Qualche foschia mattutina non sarà da escludere sulle pianure.
Temperature minime comprese tra i -3 e 0 gradi, massime oscillanti tra i 6 e i 10 gradi. Diamo uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso sarà il bel tempo a dominare. Il sole sarà protagonista della giornata, non sono infatti attese precipitazioni degne di nota. Il cielo sarà sereno o con qualche velatura a carattere sparso. Temperature minime comprese tra i -2 e 0 gradi, massime oscillanti tra gli 8 e 9 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Poche novità, sarà soleggiato anche sulla nostra regione, dove il cielo si presenterà sereno o poco nuvoloso ovunque. Non sono attese precipitazioni degne di nota. Temperature minime comprese tra i -6 e -1 grado, massime oscillanti tra i 10 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.